a salire sul palco l'onorevole Alfredo Pallone gli amministratori di Cassino i sindaci del comprensorio il senatore del PDL Giuseppe Ciarrapico il rappresentante dei giovani Gianluca Pistore e candidato alla regione Mario Abruzzese apriamo subito con il rappresentante dei giovani che sostengono la candidatura di Mario Abruzzese Gianluca Pistore è per me davvero un grande onore essere qui questa sera a parlare ma soprattutto a dare il nostro deciso e forte appoggio non solo a un valido politico non solo ad un caro amico ma soprattutto a ad un grandissimo uomo Mario Abruzzese la nostra presenza qui stasera non è semplicemente a fine elettorale sono convinto che sia un vero e proprio simbolo di speranza la speranza è la più dura roccia su cui costruire questa regione Lazio che andremo a conquistare la speranza è il credere che il nostro destino non è già stato scritto per noi ma verrà scritto da noi da tutti questi uomini e queste donne che sono qui in piazza e hanno il coraggio di chiedere una regione così come dovrebbe essere io sono di Cassino e anche se ho 17 anni so che ci sono state delle persone che un tempo hanno detto probabilmente io non riuscirò ad andare a scuola ma forse mio figlio ci riuscirà probabilmente io non riuscirò ad essere un imprenditore ma forse un giorno mio figlio riuscirà ad avere una sua attività forse io non riuscirò a realizzarmi ad avere una mia casa ma forse un giorno mio figlio correrà per la regione Lazio Mario Abruzzese è figlio di Cassino ed è figlio di questa provincia e io sono certo che in regione Lazio amerà questa famiglia e ci ricambierà dell'affetto che noi gli diamo e gli stiamo dando e quindi io vi prometto e vi garantisco che se noi stiamo con lui che se noi in questi ultimi momenti di campagna elettorale chiamiamo i nostri amici e ci facciamo sentire e invitiamo a scrivere Abruzzese sulla scheda elettorale noi non vinceremo solo queste elezioni ma noi avremo il primo degli eletti nella provincia di Frosinone grazie qui ci stiamo giocando come diceva il nostro rappresentante dei giovani il nostro futuro grazie a tutti Vincerò, vincerò, vincerò.